sempre sia il santissimo nome di Gesù, di Giuseppe e di Maria. Gesù mio, Perdona le nostre 117 a Fatima, 13 ottobre, disse alla fine il mio cuore immacolato trionferà. E Gesù disse a Lucia nel 1925 che vuole stabilire nel mondo la devozione al cuore immacolato di Maria. Siamo qui per far trionfare il cuore immacolato di Maria. E allora il Signore ha bisogno di noi, ecco perché tante grazie ci vengono concesse, perché apriamo il cuore a Dio, alla preghiera. Pensate che quest'anno in Francia hanno demolito 2000 chiese. E allora cerchiamo davvero di aprire il cuore e di aiutare il Signore col sorriso e con la grazia. Alabare, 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 alabare al mio Signore, alabare, alabare, alabare al mio Signore. Non c'è Dio grande come te, non c'è, non c'è, non c'è Dio grande come te. Ma col tuo Santo Spirito, e con la spada, e con gli eserciti, ma col tuo Santo Spirito, persino noi ci salveremo, persino noi ci salveremo, persino noi ci salveremo, ma col tuo Santo Spirito. Il primo mistero della luce contempliamo figli di Dio e miei apostoli.
Quando prima vi saluto tutti, Je souhaite tout d'abord vous saluer tous. sono contenta che posso stare qui in mezzo di voi, Et je suis très heureuse de pouvoir être ici parmi vous. ma più contenta che posso con tutto il cuore e con amore trasmettere il messaggio di la Madonna, che la Madonna dice a me e posso dire a tutti voi. Et je suis très heureuse de pouvoir vous transmettre avec grand amour et de tout mon cœur ces messages que la Vierge Marie me donne pour vous les transmettre à vous. Messaggi principali e sono preghiera Les messages principaux sont la prière, e pace, la paix, la conversione, conversion, la confessione, confession digiuno. et le jeûne. E la Madonna raccomanda che noi ogni giorno preghiamo tutti e tre parti rosario. Et la Vierge Marie nous recommande de prier chaque jour les 3 parties du Saint Rosaire. E 2 volte in settimana digiuno, mercoledì, venerdì, solo pane e acqua. Et le jeûne 2 fois par semaine, les mercredis et vendredis au pain et à l'eau. Ma una cosa più bella che la Madonna raccomanda, preghiamo per nostra forte fede. Et une chose très belle que la Vierge nous recommande, c'est de prier pour avoir une foi ferme. E quando la Madonna raccomanda pregare, lei non chiede che noi preghiamo solo con parole e con bocca. Mais lorsque la Vierge Marie nous demande de prier, elle ne nous demande pas de prier uniquement avec des paroles, avec les lèvres. E la Madonna raccomanda che noi ogni giorno, piano piano, aprire il suo cuore, che preghiera viene una gioia, preghiamo proprio con cuore. Mais elle nous demande d'ouvrir jour après jour notre cœur afin que la prière devienne une joie pour nous, afin que nous prions avec le cœur. E la Madonna ha dato un bellissimo esempio, dice, Et la Vierge Marie nous a donné un exemple très beau en disant: ma tutti voi da vostre case avete una vase di fiore, vous tous, dans votre maison, vous avez un vase avec des fleurs. che voi ogni giorno di questo fiore mettete 2 o 3 gocce acqua e dopo vedete come questo fiore crescere, viene una bella rosa. Et chaque jour, vous mettez 2-3 gouttes d'eau dans ce vase de fleurs et vous voyez les fleurs grandir, s'ouvrir, fleurir et devenir une belle rose. E anche lo stesso esempio il nostro cuore, ma quando noi ogni giorno il nostro cuore mettiamo solo 2 preghiere con cuore, il nostro cuore cresce lo stesso come questo fiore. Et c'est la même chose pour notre cœur. Si nous, chaque jour, dans notre cœur, nous mettons 2-3 paroles de prière, notre cœur va s'ouvrir, grandir comme cette fleur. E quando 2 o 3 giorni non mettiamo l'acqua, vediamo come questo fiore sparisce, come non esiste più. Mais si pendant 2-3 jours, nous n'arrosons pas cette fleur, nous allons la voir faner, disparaître comme si elle n'existait plus. E la Madonna dice, ma noi tante volte, quando viene il momento per preghiera, possiamo dire, ma oggi sono stanco, non può pregare, ma prego domani. Et la Vierge dit pour nous très souvent quand vient le temps de la prière, nous disons je suis fatiguée aujourd'hui, je ne peux pas prier, je prierai demain. Ma quando viene domani, dopodomani, così ogni giorno lontaniamo la nostra preghiera, il nostro cuore viene tutto da un'altra parte. Et de même le lendemain et le surlendemain, et nous éloignons la prière de notre cœur et entrent dans notre cœur toutes les choses qui viennent de l'autre côté. E la Madonna dice, ma come un fiore non può vivere senza acqua e noi non possiamo vivere senza grazie di Dio. La Vierge Marie dit tout comme une fleur ne peut vivre sans eau, nous ne pouvons vivre sans la grâce de Dieu. E anche dice, ma preghiera col cuore non si può studiare, non si può leggere.
ma preghiera col cuore solo si può vivere, giorno per giorno andare un cammino avanti. Et lorsqu'elle parle de la prière du cœur, elle dit qu'on ne peut pas la lire, on ne peut pas en faire des études, on peut uniquement la vivre, jour après jour faire un pas en avant. E quando la Madonna raccomanda digiuno, e lei dice ma una persona che sta male non può fare digiuno pane e acqua, solo fare un piccolo sacrificio che più piace. Lorsqu'elle parle du jeûne, elle dit que les personnes qui sont malades ne doivent pas faire un jeûne au pain et à l'eau, mais les jours de jeûne, elles peuvent offrir le sacrifice d'une chose qui leur plaît beaucoup. E una persona che sta bene e dice ma non si può digiunare, male testa, gira. E la Madonna dice ma quando noi fare digiuno per amore Dio e lei, sicuro non c'è problemi, solo che manca nostra forte volontà. Les personnes qui sont en bonne santé disent ne pas pouvoir jeûner parce qu'elles ont mal à la tête, parce qu'elles ont la tête qui tourne lorsqu'elles jeûnent. La Vierge Marie dit, si nous faisons ce jeûne par amour pour Dieu et par amour pour elle, nous n'aurons aucune difficulté à part qu'il nous manque une volonté forte. E la Madonna vuole il nostro totalmente conversione, dice, La Vierge Marie désire notre conversion totale et elle dit, cari figli, chers enfants, ma voi quando hai un problema, una malattia, quand vous avez un problème, une maladie, ma tutti voi pensate che io e Gesù stiamo lontano da voi. vous pensez tous que Jésus et moi-même, nous sommes loin de vous. E la Madonna dice, ma noi stiamo sempre vicino da voi. La Vierge Marie dit, mais non, nous sommes toujours près de vous. Ma voi aprite il vostro cuore Et vous ouvrez votre cœur. e dopo vedete quanto noi amano da tutti voi. Alors vous pourrez voir combien nous vous aimons tous. E la Madonna vuole che noi la fare piccolo sacrificio, La Vierge Marie désire que nous fassions de petits sacrifices, ma più contenta quando noi non pecchiamo più e lasci i nostri peccati. et elle est très heureuse lorsque nous ne péchons plus, lorsque nous abandonnons le péché. E dice io dare da voi la sua pace, il suo amore, Elle dit, je vous donne ma paix et mon amour, ma voi portate la vostra famiglia e i vostri amici. et vous portez-les à votre famille, à vos amis. E dare una benedizione da tutti noi e prega per tutti Et noi. elle donne sa bénédiction pour nous tous, et elle prie pour nous tous. E la Madonna dice ma sono più contenta quando voi da vostre famiglie e vostre comunità pregate insieme il rosario. La Vierge Marie dit, je suis très heureuse lorsque vous priez le chapelet ensemble, dans votre communauté, dans votre famille. Ma più contenta quando i genitori pregano con figli con genitori, così uniti in preghiera che Satana non possa fare niente. Elle est encore plus heureuse quand les parents prient avec leurs enfants, les enfants avec leurs parents. Ainsi, unis en prière, Satan ne peut vraiment rien faire. E la Madonna dice che Satana sempre disturba, Notre-Dame dit que Satan perturbe toujours. ma vuole disturbare le nostre preghiere e la nostra pace. Il désire perturber notre prière et notre paix. E la Madonna raccomanda che noi preghiamo un po' di più. La Vierge Marie nous recommande de prier un peu plus. E l'unico armo contro di Satana solo il rosario in nostra mano. Et que l'unique arme contre Satan, c'est le chapelet entre nos mains. E raccomanda che noi mettiamo sempre vicino da noi una piccola cosa benedetta, piccola croce, piccola medaglia, solo un piccolo segno contro di Satana. Elle nous
recommande de porter sur nous un petit signe béni, une petite croix, une petite médaille, un petit signe béni contre Satan. E raccomanda che noi mettiamo Santa Messa alla prima posto. Elle nous recommande de mettre la Sainte Messe à la première place. E questo è il momento più importante, il momento santo. Parce que cela est le moment le plus important, un moment saint. E questo momento Gesù viene vivo mezzo di noi. Et qu'à ce moment-là, Jésus vient vivant parmi nous. Così la Madonna vuole quando sono in chiesa andiamo a prendere Gesù senza paura, senza scusa. Lorsque nous sommes à l'église, la Vierge Marie désire que nous allions recevoir Jésus sans aucune crainte et sans excuse. E raccomanda una volta al mese Santo Confessione dice: Elle nous recommande la Sainte Confession mensuelle et elle dit: ma voi non andate a confessare solo perché hai un peccato, n'allez pas vous confesser uniquement parce que vous avez péché, ma voi andate a confessare, fare qualche consiglio, sacerdote, così andate un po' avanti. mais lorsque vous allez vous confesser, demandez quelques conseils au prêtre afin de faire un pas en avant. E la Madonna è troppo preoccupata per tutti i giovani del mondo La Vierge Marie est très préoccupée à cause de tous les jeunes dans le monde, che i giovani vivono una situazione molto difficile, parce que les jeunes vivent une situation très très difficile, che noi solo può aiutare con il nostro amore e preghiera con cuore. et que c'est uniquement par notre amour et notre prière du cœur que nous pouvons les aider. E dice, cari giovani, questo cosa offre il mondo? Et Tutto è un passeggero. elle dit, chers jeunes, toutes ces choses que le monde vous offre ne sont que des choses passagères. Si vede dove Satana aspetta tutto il nostro momento libero e lui si vuole attaccare. Et on peut remarquer que Satan attend tous nos moments libres pour attaquer. Ma oggi proprio la loro giovani e vuole dividere le nostre famiglie. Et aujourd'hui, il œuvre particulièrement parmi les jeunes et désire diviser nos familles. E la Madonna dice, ma questi sono momenti di grande grazie. Notre-Dame dit que ces moments sont des moments de grande grâce. Che lei vuole che noi la prendere questi suoi messaggi e vivere. Elle désire que nous prenions ces messages et que nous les vivions. E vuole che noi siamo portatori la sua pace, preghiamo pace per tutto il mondo. Elle désire que nous soyons porteurs de sa paix et que nous prions pour la paix dans le monde. Ma prima la Madonna raccomanda, preghiamo pace nel nostro cuore. Mais tout d'abord, elle nous recommande de prier pour avoir la paix dans notre cœur. Pace in nostre famiglie, in nostre comunità. Prier pour avoir la paix dans notre famille, dans notre communauté. E dopo con questa pace preghiamo pace per tutto il mondo. Et ensuite, avec cette même paix, prions pour la paix dans le monde. E la Madonna dice, ma quando voi pregate pace per il mondo e non c'è pace dentro il nostro cuore, questa preghiera non va così tanto. Car la Vierge Marie dit, si vous priez pour la paix dans le monde et que dans votre cœur vous n'êtes pas en paix, votre prière n'a pas la même valeur. E anche in questo momento la Madonna raccomanda che noi preghiamo un po' di più. Et elle nous demande, en ces temps, d'intensifier nos prières, Preghiamo per sue intenzioni, per sui piani, de prier pour ses intentions, pour ses plans. che ogni giorno prendiamo la Bibbia Prenons la Bible chaque jour e leggere 2 o 3 righe e vivere questa la giornata. et lisons quelques lignes et vivons-les pendant la journée.
E la Madonna raccomanda, preghiamo per Santo Padre La Vierge Marie nous recommande de prier pour le Saint-Père, e dei vescovi sacerdoti, pour les évêques et les prêtres, per tutta la nostra Chiesa che sono bisogno delle nostre preghiere. pour toute notre Église qui a besoin de nos prières. Ma in modo particolare la Madonna raccomanda, preghiamo per un suo piano che si deve realizzare. Et de manière particulière, la Vierge Marie nous demande de prier pour un de ces plans qui doit se réaliser. Ma sua grande preoccupazione, si vede uno grande dolore che la Madonna soffre in questo momento e sono giovani e famiglie, un momento molto difficile. Et sa grande préoccupation en ces derniers temps, une chose pour laquelle nous voyons qu'elle souffre beaucoup, ce sont les jeunes familles qui vivent une situation très difficile. E la Madonna dice che lei prega per pace La Vierge Marie dit qu'elle prie pour la paix e raccomanda che noi insieme con lei preghiamo per stesso intenzione, aiutiamo con nostre preghiere. et elle nous recommande de prier avec elle pour cette même intention afin de l'aider par nos prières. E anche stasera, quando la Madonna viene, raccomando tutti voi, tutte le vostre famiglie, prego per tutti, anche voi essendo noventi, aprite il vostro cuore e date tutti i vostri desideri alla Madonna. Et ce soir, lorsque la Vierge Marie apparaîtra, je vous recommanderai tous à la Vierge Marie, je prierai pour vous tous, pour vos intentions et je recommanderai vos familles. Et vous, à 17h40, ouvrez votre cœur et présentez toutes vos intentions à la Vierge Marie. Ecco, Padre, io lo so che voi tanti sapete come io e Jacopo ho avuto questa grande grazia, questo grande dono, che la Madonna proprio preso per mano, col corpo e portato a vedere paradiso e purgatorio e inferno. Siamo stati 20 minuti da questi 3 posti. Je suppose que vous êtes nombreux à savoir que Jacob et moi-même, nous avons reçu cette grande grâce, ce grand don de pouvoir aller avec la Vierge Marie pendant une vingtaine de minutes avec notre cœur visiter le paradis, le purgatoire et l'enfer. Ma io in questo momento penso, ma guarda quante ore, quanti giorni, dove si va o sopra o sotto. À ce moment-là, moi je pensais, oh, combien de temps allons-nous voyager? Allons-nous partir vers le haut ou vers le bas? Allons-nous voyager pendant des jours ou des heures? Ma questo momento, e Jacopo ti ha detto, ma guarda la Madonna, tu porti risca perché sono tanti fratelli e sorelle, io sono l'unico figlio, Jacopo pensa che andiamo, non ritorniamo più. Et lorsque la Vierge Marie nous a annoncé cela, Jacob a répondu en disant, ô Vierge Marie, n'emporte que Vinska avec toi, parce qu'elle a beaucoup de frères et sœurs. Moi je suis fils unique. Il pensait que nous allions partir et ne plus jamais revenir. Ma io in questo momento non ho detto niente, la Madonna ha preso a me destra mano e Jacopo sinistra, lei davanti e portava. Et moi, je n'ai rien répondu. Alors la Vierge Marie m'a prise par la main droite, elle a pris Jacob par la main gauche et elle nous a emmenés et s'est avancée. Ma ha detto si sono aperto per passare. Le toit s'est ouvert pour notre passage. Da un secondo siamo venuti in paradiso. Et après une seconde, nous étions déjà au paradis. E visto un grande spazio, J'ai vu un grand espace ma una luce che non esiste là qui sulla terra. et une lumière qui n'existe pas ici sur la terre. E visto persone tutte uguali, non magri, non grassi, 3 colori vestiti grigio e giallo e rosso. Et j'ai vu des personnes qui étaient
étaient toutes les mêmes, ni maigres ni grosses. Elles étaient vêtues de gris, de jaune ou de rose. Tutti girano, cantano, pregano, piccoli angeli volano. Et ces personnes chantent, dansent, prient, et des petits anges volent. E la Madonna dice, ma guardate, quanto sono felice e contente queste persone che sono qui in paradiso, ma una gioia che non si può descrivere, che non esiste la qui sulla terra. Et la Vierge Marie nous a dit, mais voyez combien sont heureuses ces personnes qui se trouvent au paradis. C'est une joie qui ne peut pas se décrire, une joie et un bonheur qui n'existent pas sur la terre. Purgatorio è anche uno grande spazio, Le purgatoire de même est un grand espace. ma al purgatorio non si vedono persone, solo si vede una grande nebbia. Mais au purgatoire, on n'y voit pas les personnes qui s'y trouvent, on ne voit que comme du brouillard. Si sente dove persone soffrano. Et on sent et on entend que les personnes y souffrent. E la Madonna dice persone che sono qui in purgatorio e aspettano nostre preghiere dopo andare in paradiso. La Vierge Marie nous a dit les personnes qui se trouvent ici au purgatoire attendent nos prières pour aller ensuite au paradis. Inferno prima visto una grande fuoco En enfer, j'ai tout d'abord vu un grand feu. e dopo persone che sono state normali, quando andare al fuoco tutti trasformati, come diversi animali, si sente tantissime bestemmie. Et puis j'ai vu des personnes qui étaient normales et je les ai vues entrer dans ce feu et en sortir comme transformées en divers animaux. J'ai entendu aussi beaucoup de blasphèmes. E la Madonna dice persone che sono qui inferno sono andate giù proprio con sua volontà. La Vierge Marie nous a dit les personnes qui sont là-bas en enfer, ils sont allés par leur propre volonté. E anche queste persone che vivere qui sulla terra e fare tutto contro Dio, e anche qui c'è uno inferno, dopo solo continuano. Et les personnes qui vivent sur la terre en faisant tout contre Dieu, elles vivent déjà en enfer ici sur la terre, après elles le continuent. E la Madonna dice, ma sono tantissime persone che vivere qui sulla terra e pensano, quando si qui morire si finisce tutto. Notre-Dame nous a dit, il y a tant de personnes qui vivent en pensant que lorsqu'on meurt sur la terre, tout finit. E la Madonna dice, ma questo è un grande sbaglio e noi siamo qui solo passeggeri, proprio solo una passeggiata, ma vita continua. Et la Vierge Marie nous a répondu que c'était une grande erreur, que nous ne sommes ici que de passage. La vie n'est que passagère. Après, tout continue. Ecco, guarda, sono contentissima a parlare in lingua italiana, ma con tutto il cuore, ma qui in mezzo a di noi sono tante lingue che aspettano, anche possiamo dare gioia agli altri, aspettano il messaggio della Madonna, ma quello momento restiamo uniti in preghiera e faccio una benedizione, una preghiera su di tutti. Grazie. Ecco, guarda, questo è un momento importante, uniti in preghiera e un po' di silenzio, perché noi tante volte abbiamo un po' di paura di silenzio, ma silenzio fa tantissime cose belle. Anche la Madonna, ultimo momento, dice che noi parliamo troppo, preghiamo poco, ma lei sarà più contenta che noi preghiamo un po' di più e parliamo un po' di meno. Per questo, adesso che vicino a noi sentiamo qualche disturbo, qualche urlo, rimaniamo in silenzio. Con silenzio possiamo vincere tutto quello male che gira. Altra cosa, attenzione, mettete davanti i portafogli, le vostre borse,
non si sa mai, non siamo arrivati tutti per pregare. Io devo dire da mia parte questa intenzione, per favore, in serio, perché sentiamo tante volte che c'è qualcuno che porta i vostri documenti così. Mettete davanti, state attenti, grazie. Alors, ce temps de prière est un temps qui doit se faire dans le silence. Donc il est important que vous restiez en silence et que vous soyez unis dans la prière. Très souvent nous avons peur du silence, mais dans le silence nous pouvons vivre beaucoup de belles choses. Si jamais vous entendez des cris, que vous voyez des choses se passer pendant ce temps de prière, ne soyez pas étonnés. Et avec la prière, on peut vaincre tout le mal. De même, je désire vous aviser et vous dire qu'il y a souvent des personnes qui viennent et qui ne sont pas ici pour prier. Donc faites attention à vos bourses, mettez votre sac devant vous pendant que vous priez et tentez de garder le silence, de prier en silence. Merci. Sveta Marijo, Majko Božja, Bog za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Gloria al Padre, slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako kaže na početku, tako i sada i vasta, vijeke vjekova. Amen. Zahvaljujemo ti, svemogući, vječni Bože, na svim dobročinstvima tvojim, koji živiš i kraljuješ od vijeke vjekova. Amen. Regina della pace, e benedice a noi col suo amore e sua pace, noi del Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Guarda, dopo il nostro incontro, quella grande, già la cappella è aperta, così comincia la messa italiana. Chi vuole potete entrare, ma io di nuovo vi saluto. Ma prima è stato pregato per tutti voi. Anche stasera, e quando la Madonna viene, la prima e mia parola è sono malati, così prego per tutti i malati che la Madonna dà forza e coraggio che possano comportare questo grande dono con amore e con cuore. E altro, guarda, prima anche pregato e pensato, ma una volta, e la Madonna quando ho chiesto, ma perché sei così bella? Ma la Madonna ha risposto, dice, ma sono bella perché amo. Dovete amare a voi per essere belli. Ma quella bellezza non arriva da fuori, arriva proprio profondamente nel nostro cuore. Anche dice, ma voi oggi siete troppo preoccupati di quella bellezza di fuori, ha dimenticato quella bellezza di vostro cuore, di vostra anima. Così la Madonna vuole che noi pensiamo un po' di più quella bellezza dentro, e quando abbiamo quella bellezza dentro, quella da fuori arriva da sola senza preoccupazioni. E anche altra cosa, è pensato che dovete anche poi ridere, ma io guardo, siamo tanti, vedo qualcuno ridere, ma tanti siamo tristi, ma dico, ma una cosa è bella, un sorriso e ridere. Un bacio a tutti, ciao!